Presidente, dica una parola sull'Ilva, Presidente, non scappi! L'avvocato del popolo scappa, risponda, Presidente! Scappare! Eh? Venga a Taranto già... Certo, perché a Taranto aumentano i morti di cancro! Non fa dire che io scappo se sono a Taranto... Aumentano i morti di cancro, risponda! Meno sceneggiate, Presidente! Meno selfie! Eh, a questo... Risponda! A questo vocione e non sa il distinto! Risponda! State raccontando favole! Lei racconta favole! Lei racconta favole! I morti di cancro gridano vendetta!